Allora, riprendiamo un po' il discorso, e quindi c'è un discorso di costi, di margini che sono ridotti all'osso e soprattutto di burocrazia. Il problema è che si parliamo in tutti i campi, dall'industria all'artigianato, a tutti i settori produttivi, agricoltura addirittura, di burocrazia, e sembra di parlare verso un muro di gomma con rimbalzo fortissimo, perché non c'è speranza. Abbiamo un sistema che si autoalimenta in virtù della burocrazia e abbiamo capito questo. Lì trovare strategie sta un po' anche a voi, giustamente chi ci segue e magari si occupa di agricoltura attivamente, come peraltro fate voi, perché non è che fate i sindacalisti per passione, sì, anzi fate i sindacalisti per passione, ma però lavorate in agricoltura, dicono è il sindacato che ci deve aiutare, ci rappresenta, quindi deve andare a smuovere e tirare le pedine giuste per poter ottenere qualcosa, semmai in Italia si può ottenere qualcosa. Intanto però questo progetto che voi avete avviato è molto importante, perché voi dite a prescindere da tutto noi andiamo avanti e poi intanto lavoriamo per ottenere qualcosa. Allora, i progetti tra cui scegliere, vorrei puntare l'attenzione anche su questo perché è molto interessante. Voi parlate di trasformazione del prodotto agricolo in cosmetica, che magari se facciamo vedere il volantino, ecco, lo vediamo praticamente, eccolo qua. Trasformare il prodotto agricolo in cosmetica è un aspetto molto importante perché dà quel qualcosa in più, ovvero io ho un prodotto della cosmetica, lo usiamo tutti, fatto con prodotti del territorio, quindi salute eccetera. L'altro è laboratorio di trasformazione delle materie prime, ed era quello che si diceva, le conserve, le salse, tutto quello che può essere, quindi la trasformazione. Anche le carni, qua ci stanno dentro tutti i prodotti. Bravissimo, anche le carni, quindi c'è un mondo vastissimo, infatti dimentichiamo a volte l'allevamento. Le farine anche. Le farine, infatti. E anche i latticini? O no? Questo non rientra? Se vuoi finire di elencare i progetti. Poi c'è la dopo... certificazione, infatti dopo li analizziamo uno per uno. La certificazione del processo produttivo del prodotto, e questo è un altro aspetto importantissimo perché ormai veramente se non abbiamo una certificazione seria, magari quella territoriale forse c'è da sperare che lo possa essere di più, abbiamo dei grandi dubbi. E poi l'altra cosa di cui si parla di innovazione, forse anche funziona, la vendita diretta tramite app per cellulari. E qui ci sta anche un interesse particolare, perché a questo punto vi immagino che ci sia anche una portata sul territorio del prodotto, se magari no, adesso me l'hai spiegato un attimino meglio. Vediamo dal primo, trasformazione del prodotto agricolo in cosmetica. Parlatemi tutti e due, chi vuole affrontare il tema. Lascio a Luca perché è l'onore, insomma, lo spazio ai giovani alla fine. Che cosa vuol dire? No, rubo 3 minuti per inquadrare il perché di questi progetti che non li abbiamo scelti a caso, nel senso che quando parliamo di redditività bisogna trovare le soluzioni alla redditività, no? Cioè c'è un dato, diciamo, che è quello politico, dove noi indichiamo le difficoltà che il sistema ci impone e che non ci permettono dopo di sviluppare le aziende come vorremmo. E dopo però c'è anche un dato invece, come dicevi giustamente te prima, che però qualche soluzione bisogna trovarla. E allora quali sono gli elementi che possono garantire redditività alle aziende agricole? Da un lato la trasformazione, da un lato la certificazione per cui la qualità e dall'altro lato la possibilità di vendere direttamente al consumatore per una questione di margine, di non passaggio per le catene della GDO, della grande distribuzione e quant'altro. Allora, per quanto riguarda la trasformazione, i due elementi che avevamo ipotizzato, che sono idee di progetto queste, sono quella della trasformazione in cosmesi dei prodotti agricoli, perché la cosmetica è uno di quei campi, insomma, che potrebbe essere interessante sia sotto il profilo del reddito, per cui del valore aggiunto che si riesce a dare alla materia prima, sia anche perché noi abbiamo hotel, abbiamo zone come Abano Terme, come Montegrotto, eccetera, eccetera, che potrebbero anche sfruttare delle linee cosmetiche locali per fare sinergia anche con gli agricoltori e quant'altro. Per cui, però dietro a questo c'è tutto un lavoro culturale, di organizzazione delle aziende, di verifica della possibilità di creazione di laboratori di trasformazione in cosmetica. Sono verifiche che si devono dare anche capendo poi le condizioni ambientali nelle quali ci sono, però diciamo che è un settore che anche abbastanza inesplorato, insomma, che però potrebbe riservarci delle cose interessanti, insomma, per il futuro. L'altro progetto è quello del laboratorio condiviso di trasformazione dei prodotti agricoli, di cui si era fatto l'esempio, di cui avevo fatto l'esempio prima, ma che appunto può essere sviluppato in diversi settori. E giustamente quale viene fatto? Viene fatto in base all'interessamento che le aziende agricole ci daranno durante questo workshop, perché
Da questo workshop ci saranno delle votazioni che indicheranno quali progetti ritengono più opportuni per la propria azienda agricola, e da là inizieremo questo percorso di progettazione condivisa del tipo di laboratorio da fare. Può essere quello degli oli essenziali, allora si farà un ragionamento sugli oli essenziali, è quello sulle farine, si farà un ragionamento sulle farine, è quello sulla cera, sul miele, sulla smelatura e queste cose qua, allora si farà un ragionamento su questa cosa qua, in maniera da condividere l'investimento e soprattutto far lavorare le macchine, che altrimenti come ammortamento non ci staresti dentro in un'organizzazione economica aziendale. Un attimo solo che leggo il messaggio. Dopo dico anche gli altri due sì. Ma che fine ha fatto il progetto della Regione Veneto sul marchio di qualità Veneta QV? Mi sembrava una cosa intelligente, anche se avrebbe dato fastidio. Allora, sospendiamo cosa e diamo una risposta del QV? Del QV, sì, no, è un progetto che era stato messo in piedi per valorizzare e certificare la tracciabilità del prodotto in Veneto, e comunque esiste ancora il progetto QV, però si è visto che era limitato a un'area circoscritta veneta. Probabilmente oggi la Comunità Europea, Bruxelles, dice non è sufficiente includere, bisogna essere più inclusivi, magari un progetto di questo tipo può andare a prendere visione e concretezza in un'area più vasta, cioè mettendo assieme Trentino, Friuli, Veneto, Emilia, Lombardia, Piemonte. Allora con questa realtà più ampia di spazio probabilmente si potrebbe trovare anche chi sostiene progetti di questo tipo. Però il progetto QV è stato un progetto che è ancora in essere, che si è voluto dimostrare che gli allevamenti, perché ricordiamo che l'85% della carne rossa viene prodotta nel Veneto, a dimostrazione che in un momento di crisi così si cercava di identificare il prodotto, e comunque bisogna riconoscere che chi ha provato a mettere in piedi questo tipo di strategie, bisogna riconoscere che ci ha messo del suo, della buona volontà e dell'impegno. Poi al fine di finanziabilità e di credibilità dal punto di vista economico non so bene chi ha tirato le file di questo, però oggi forse il cambiamento non è più sufficiente questo, come ripetevo prima, probabilmente identificare la qualità del cibo, riconoscerla nel 100% del valore di italiano, probabilmente potrebbe essere un'alternativa a un sistema, e riconoscere il territorio nazionale, capito come? Però nel territorio nazionale ci sono dei problemini, che li accennavo prima. Che magari dividendo gli spazi in due aree probabilmente si può fare, bisogna crederci, bisogna cambiare cultura e testa. Riprendiamo quindi il discorso. Siamo arrivati prima alla trasformazione del prodotto in cosmetica, molto interessante. Laboratorio di trasformazione delle materie prime, qui abbiamo visto che diventa trasversale, perché uno pensa soltanto alla frutta, la verdura, i sottoli fanno un esempio, invece no, perché poi c'è tutto l'ambito delle carni, giustamente. E io chiedevo prima, i latticini ci sono compresi anche nella trasformazione? Certo, possono rientrare anche quelli. Cioè, l'idea appunto era quella di riuscire a cogliere l'interessamento delle aziende agricole, a fare un ragionamento di compartecipazione su una progettualità. Il tipo di lavorazione che verrà messa in campo, il tipo di laboratorio che verrà messo in campo dipenderà ovviamente da considerazioni di chi parteciperà anche agli investimenti, e anche dalla disponibilità poi della parte, diciamo, pubblica, eccetera eccetera, di riuscire a permettere queste cose qua. Perché non crediate che sia semplice dire all'ASL facciamo un laboratorio con tutti i crismi possibili, cioè perfetto, con le piastrelle lavabili, con il battiscopo arrotondato, con la canaletta di scolo al centro, con le macchinarie fatte, però lo usiamo in 10. Non crediate che sia una cosa semplice questa cosa qua, per questioni puramente burocratiche. Ma questo è allucinante. Per questioni puramente burocratiche, perché tu non è che, nel momento in cui tutti abbiamo la qualifica per fare questa cosa qua, o addirittura mettiamo una persona a fare una cosa del genere, dopo mi devi permettere di entrare e uscire anche col mio prodotto, piuttosto che in rete, piuttosto che un prodotto unico per diversi, piuttosto che ciascuno il proprio prodotto trasformato. Sembra incredibile. Ci saranno sicuramente delle problematiche che dipenderanno poi dal tipo di trasformazione che si vorrà mettere in campo e che verrà deciso da chi sarà interessato a quel progetto. Per la maggior parte ovviamente ci farà maggioranza, come è giusto che sia, e si darà poi
e si comincerà il ragionamento operativo di mettere su, di identificare il luogo e di mettere su il laboratorio, a seconda della maggioranza, perché per esempio potrebbe essere anche le marmellate sulla frutta, per esempio. Oppure più ambiti, io sono solo anche 4. Anche più ambiti. Cioè, dipenderà tutto da chi comporrà questo progetto e chi sarà disponibile poi anche a investire e entrare in partecipazione, perché comunque parliamo sempre di investimenti aziendali, non è che parliamo... Comunque il fine e l'obiettivo è anche quello di dare nuove occupazioni a altre persone che magari cercano del lavoro, perché questo qui va a coprire un spazio e uno tempo di occupazionalità che magari l'imprenditore non riuscirebbe a gestire tutte le cose, quindi c'è un'opportunità in più per mettere in gioco altre persone e quindi valorizzare il capitale umano. E anche questo è importante. La certificazione. La certificazione è una certificazione particolare del processo del prodotto. Parliamo, in questo caso ci sarà credo che sia una società Fair Trade, che è una società di garanzia per i paesi del sud del mondo, soprattutto riguardo all'importazione di prodotti del sud del mondo, che avrebbe l'intenzione di aprire un progetto pilota, capendo come riuscirà a farlo, per quanto riguarda Padova, rispetto alla certificazione non solo del processo, ma anche la garanzia dei diritti dei lavoratori durante il processo produttivo. Per cui diciamo un marchio che riguarda non tanto o anche la qualità del prodotto, ma quanto anche le modalità con le quali si è arrivati a questo prodotto. Per cui appunto per l'eliminazione del caporalato e quant'altro, cioè fare un ragionamento premiale, i voucher in agricoltura. Fare un ragionamento premiale rispetto a chi si comporta in maniera corretta sotto tutti i punti di vista, compreso quello del lavoro dipendente. Ecco, io qua faccio la domanda perché c'è stata posta dai nostri telespettatori, giovani alcuni. Ci hanno detto: perché non parlate mai dei voucher nell'agricoltura? Abbiamo visto che i voucher in agricoltura, l'occupazione in agricoltura è un po' sempre un problema, perché ci hanno identificato come quelli che il lavoro nero lo fa solo il mondo agricolo. Non credo proprio che sia così, anzi credo che ci sono tuttora aziende super rigorose dal punto di vista dell'occupazione e della gestione dei dipendenti in azienda, e magari sono stati tartassati appunto per questi sistemi nuovi di interpretazione. Però non è tanto l'associazione di categoria che può difendere questi diritti, è sempre una questione istituzionale e burocratica e di come loro si vogliono rapportare con il nostro mondo. Credo che le opportunità di lavoro ci siano e si possa anche oggi con la Job Act si può utilizzare l'occupazione di nuovi insediati, però devono avere un occhio di riguardo anche per i costi, perché alla fine noi che oggi ci siamo esposti a fare politica sindacale all'interno di un'associazione stiamo facendo del volontariato, stiamo difendendo dei poveri, mi dispiace a dirlo, però è questa, ma perché non c'è la volontà dall'altra parte di combattere e di remare per lo stesso verso, con una visione futuristica del mondo come deve cambiare. Se facciamo un'analisi in tutto il mondo, da dove si parte sempre dall'agricoltura. L'Italia, il più bel paese, cioè dal punto di vista manufatturiero e agricolo, abbiamo insegnato al mondo a vivere e oggi non riusciamo noi a vivere, e allora è giusto cambiare e girare pagina e avere il coraggio di dire: il passato non tornerà più, mai più come prima. Oggi dovremo avere una visione alternativa, e però dobbiamo lasciare lo spazio e la possibilità a queste nuove generazioni di insediarsi e dargli una mano in tutti i sensi, sia dal punto di vista economico, strutturale, morale, etico. Valori che ormai noi, ce l'ha detto anche il Papa Francesco nella sua enciclica, alla fine se prendiamo quei messaggi come punti di riferimento, probabilmente tutti avremo dal punto di vista etico e morale una comprensione diversa di quello che può essere la terra, di quello che ci può dare e di come potrà far crescere quel volano. Secondo me oggi potrebbe proprio partire dall'agricoltura, per creare turismo, creare qualità, creare sanità, creare occupazione, creare benessere e creare di dare un domani alle nuove generazioni, cioè ai figli di Luca, la possibilità di trovarsi già con una marcia in più rispetto all'ecosistema e alla crisi del mondo che stiamo vivendo. Chiarissimo. Torniamo su questi temi, prima di dare la parola, perché poi c'è l'aspetto altrettanto importante, la vendita finale, quindi nuove strategie di vendita. Andiamo in pubblicità rapidissimi e poi torniamo con voi.